Addio, amico mio. Avete sentito? Andiamo, pesca. Allora, è vivo. Buck. Eh, io devo... Già. E poi, questo mondo è bene che resti qui dove. Abbi cura di te, tigre. Date sempre le tabac. Quanti fuori! Bruni! Bruni! Siete tutti fuori? Tuve, Buck? Tranquilli. È lì dove vuole stare. Dici che se la caverà? Ma scherzi. Niente può uccidere quel furetto. È per Rudy che mi preoccupo. Crescono così in fretta, eh? Pensate ai miei piccoli. A me è sembrato che un giorno siano nati e il giorno dopo se ne siano andati. È andata così, Sid. Già. E non sai che fatica. Eh sì, tesoro. Benvenuta nell'era glaciale. Allora... E... ... È...